Sia maledetto Nicola Porpora. Ci siamo incontrati la prima volta 15 anni fa, nel 1717, a Roma. L'opera si chiamava Berenice, mi pare. Alla fine sono anche andato a congratularmi, nel mio italiano stentato, con quello che credevo essere un onorevole collega. E ora quello stesso uomo me lo ritrovo qui a Londra, come un nemico che cerca di distruggermi. Com'è potuto accadere? Chi è questo Nicola Porpora? Siamo nel 1730 e il famoso compositore napoletano Nicola Porpora è in viaggio per Londra. È stato convocato da un suo ricco mecenate, il principe di Galles, per dirigere lo sfarzoso teatro dell'opera del Lincoln's Inn. Sotto braccio ha un'opera che intende dedicare al principe, una raccolta di 12 cantate di straordinaria bellezza. In questo periodo l'estetica barocca, con la sua complessità intricata e la sua opulenza, sfuma delicatamente nei colori pastello del rococò, nelle sue forme eleganti. In musica, il contrappunto severo del barocco si scioglie nelle melodie graziose e cantabili dello stile galante. Porpora fotografa bene questo passaggio. Lo stile di Porpora è pura morbidezza, tutto basato su un fraseggio melodico ampio, soave, con melodie lunghe e sognanti, spiegate. Ascoltiamo l'inizio nel suo Salve Regina, un lungo vocalizzo sulla parola salve. Notate come quello slancio della voce verso l'alto renda bene l'anelito verso il divino. In questo periodo i poeti italiani dell'Accademia dell'Arcadia rifiutano le complessità concettose della poesia barocca e si ispirano alla semplicità della poesia classica. Lo stile arcadico è chiaro, grazioso, razionale. I temi sono pastorali, delicate ninfe e pastori sognanti. È proprio questo l'immaginario dietro alle meravigliose 12 cantate da camera di Nicola Porpora, dedicate al principe di Galles, Giorgio di Hannover, come omaggio per l'incarico ricevuto a Londra. Sono 12 cantate da camera, un genere molto in voga tra 6 e 700. Ogni cantata è come una piccola opera che comprende recitativi e arie. I testi sono del poeta arcadico Metastasio. Ascoltiamo qualcosa. Nella quinta cantata, un pastorello incide nel legno di un albero di alloro il nome della ninfa di cui è innamorato. Notate la dolcezza affettuosa di quell'appoggiatura. Porpora è un maestro nel dare un valore espressivo agli abbellimenti. E notate la ripetizione di in te. Nella retorica musicale si chiama gradazio, la ripetizione di un elemento musicale più in basso, più piano. E qui sta sempre a rendere l'affetto che il pastorello serba per la pianta. Sull'idea dell'amore, la melodia si slancia verso l'alto, sognante, a rendere la grandezza immensa di questo sentimento. Poi la melodia sale luminosa sulla parola sole e infine con una serie di appoggiature rappresenta descrittivamente l'atto di incidere, di scavare il legno. Queste 12 cantate di Porpora sono espressione della cultura rococò degli inizi del Settecento
Gli elementi barocchi sfumano nella dolcezza dello stile galante. Il teatro Regio oggi era vuoto. Il re era indignato, sa di essere disprezzato. E sapete dove erano tutti? In un altro teatro, all'Opera della Nobiltà, così la chiamano. E siccome io sono tedesco, come il re, hanno pensato bene di chiamare quell'insulso napoletano a dirigere. A Londra non c'è posto per entrambi. Mi spiace, signor Porpora, ma il destino ci ha resi rivali. In quegli anni Handel dirige la Royal Academy House di Londra, il teatro dell'opera appoggiato dal sovrano Giorgio II, ma i nobili, avversari del re, cappeggiati dal principe di Galles, aprono una stagione operistica alternativa nel teatro del Lincoln's Field e come compositore scelgono Nicola Porpora. Nel 1733 i due compositori rivali si scontrano con due opere contrapposte, entrambe con lo stesso nome, l'Arianna. L'opera di Porpora di maggior successo a Londra sarà il Polifemo. Qui Porpora sfoggia le sue melodie ampie e estremamente ornate, come nella bellissima aria Alto Giove. Ma torniamo alle cantate. In questa cantata ottava, la ninfa Clizia ama così ardentemente Apollo, il dio del sole, da trasformarsi in un girasole, destinato a seguire con lo sguardo l'amato e a sfiorire lentamente nella solitudine. Notate l'eleganza della linea del basso. Il principe di Galles era un violoncellista e probabilmente Porpora aveva in mente questo strumento per il basso. I numeri, come al solito, sono quelli del basso continuo e venivano realizzati in accordi con il clavicembalo. Notate com'è espressiva quella nota lunga sulla parola quanta, unita anche a quell'abbellimento che ne fa risaltare la lunghezza. Gli abbellimenti in musica sono queste notine aggiunte alla melodia che non hanno funzione strutturale ma espressiva e nascono proprio come imitazione delle inflessioni vocali. Nel meraviglioso recitativo di questa cantata viene descritta la semplice vicenda che fa da sfondo. Una nube ingrata copre il sole, sottraendo a Clizia, trasformata in girasole, il suo unico piacere. Quello di contemplare dalla distanza il suo amato Apollo. Non è incantevole la semplicità di questi testi di Metastasio e di questo stile così soave, così leggero di Porpora? E com'è lancinante quel salto che sottolinea l'invocazione, la distanza. Come sono tristi queste semicromi discendenti che rappresentano l'idea del perdersi, dello sfiorire. E infine quel lungo vocalizzo che nella sua lunghezza rende tutte le infinite sofferenze della povera ninfa. E la rivalità tra Porpora e Handel come andò a finire? Alla fine il napoletano tornò in Italia e Handel ebbe gioco facile.
Una volta partito Porpora, nessun altro compositore fu in grado di tenere testa al tedesco e l'opera della nobiltà chiuse i battenti. Porpora tornava in Italia, ma dalla sua esperienza londinese nascevano queste cantate, una perla dello stile galante. C'è una testimonianza che riguarda il domestico di Porpora, il quale riporta che se l'opera a Londra era stata un successo, il compositore gli regalava un'oncia, ma se veniva fischiato, allora gliene regalava 2, perché, come diceva sempre il signor Porpora, la musica è per i dotti e di solito non è mai compresa da orecchie ignoranti. Ok, vi ringrazio tutti, ringrazio i miei mecenati, spero che questo video su Porpora vi sia piaciuto. Vi annuncio che, oltre alla programmazione ordinaria di Musica Antica for Dummies, presto sul canale tornerà la navicella e comparirà anche una nuova rubrica, che sono sicuro vi piacerà molto. Vi saluto, alla prossima. Ciao ciao!